Io vedo la gente scema Zome! Zome! Eh, quasi quasi, dai! Zome! Ho bisogno di burro cacao prima Lipstick Non so cosa dire Posso finalmente non dire nulla Posso finalmente far una figura di merda su internet Hater's gonna hate Non riesco a trovarli No, sai cosa mi piace? Cosa? Tipo inquadrarti, vai giù Tipo inquadrarti da qua che ti svegli Sì, e poi tipo Ti riprendo da qua che vieni su Ok, abbiamo deciso Però adesso tagliamo questa roba qua Sembra che fa i piegamenti E' uno Che si fa? La gente muore In camera, no? Chiamiamo L Vabbè Christopher Drew Oh, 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 oh Scusa Non volevo No, com'è la vita? Tutto bene? Ma quando sono contenta Che abbiamo quasi è finita Basta Il trucco Scusa Di Basta Scusa Scusa